donna essere donna non è facile deve allevare ed educare con psicologia e dolcezza con pazienza e fermezza come madre e donna deve forgiare l'uomo dare e ancora dare amare e ancora amare lo sogna grande e robusto al suo petto si stringe per essere amata protetta e coccolata una vita per capire lei sostenne e consolò difese a spada tratta lei solo amò e ancora amò no non fu facile mai lasciò la battaglia chi vinse disertando la sua arma fu l'amore dei suoi figli si adornò il loro calore la coronò